Buonasera, ben ritrovati con Operazione F. Questa sera parliamo di sicurezza, ma una sicurezza che fa un po' acqua da tutte le parti perché è sottoposta a spending review e quindi con tagli e decurtazioni assolutamente improponibili probabilmente, perché sarà difficile riuscire a far tornare i conti nel momento in cui si tagliano posti di polizia, commissariati, commissariati di polizia postale, uffici di polizia postale, insomma è una questione abbastanza delicata che ci troviamo addosso proprio nel momento in cui, per esempio, da queste parti cresce, come dire, l'allarme microcriminalità, dai furti di rame, ai furti nei cimiteri, agli assalti al bar. Una volta si diceva che uno era recidivo, adesso si dice che è seriale anche nei furti, quindi la drammatizzazione è tremenda. Poi magari parleremo anche dei mezzi di comunicazione di massa, come affrontano questo tipo di discorso. Per Udine c'è Borgo Stazione che rappresenta sempre, o vuole essere un vulnus per qualcuno, per altri magari una cosa un po' più normale. Insomma, ci sono un sacco di cose su cui ragionare, ma io partirei proprio dalla questione della spending review che entro la prossima estate in Friuli Venezia Giulia potrebbe provocare, per esempio, la soppressione del commissariato di pubblica sicurezza di Tolmezzo, la sezione di polizia postale di Udine, il posto di polizia ferroviaria di Cervignano, il posto di polizia ferroviaria di Tarvisio, a Gorizia la sezione di polizia postale, quella di polizia di frontiera terrestre, a Pordenone la sezione di polizia postale e il posto di polizia ferroviaria, a Trieste il commissario di pubblica sicurezza di Duino, la sottosezione di polizia ferroviaria di Villa Opicina, il settore di polizia di frontiera terrestre a Trieste, la squadra nautica insomma, di Trieste, eccetera, eccetera. Abbiamo anche il sindaco di Casarsa che si vedrebbe portare via l'ufficio Polfer e partiamo subito però dal quid. Cominciamo con il nostro amico Raffaele Padrone, che è il segretario dell'UGL del Friuli Venezia Giulia. Allora, io ho buttato lì un po' di situazioni. A che punto siamo? Siamo alla situazione congelata fino, credo, dopo le elezioni, così è dopo quindi il dalla prossima estate? Ma no, le chiusure potrebbero avvenire subito dopo l'estate, ancora non ci è stata data una data. Io avevo parlato con il prefetto di Pordenone che parlava di giugno, io non credo a questa data e mi auguro che andiamo in là con le chiusure, però non vorrei che fosse un'agonia più lenta. Ecco, questo è chiaro, io chiaramente faccio il sindacalista della Polizia di Stato e credo e spero che qualcuno riesca a mettere mano e bloccare queste chiusure scellerate, selvagge, come vado dicendo da tempo. Siamo in una condizione che in Friuli Venezia Giulia lei ha ricordato i posti che chiuderanno, i presidi di polizia che chiuderanno, sono 270 presidi solo per la Polizia di Stato, in Friuli chiaramente sono 12 o 14 gli uffici che chiuderanno. Quello che è grave, noi comprendiamo il momento particolare, la situazione economica, perché ognuno deve mettere mano sulla propria coscienza, però c'è da dire che in un momento così particolare, così grave, dove i reati sono maggiormente visibili nonostante una crescita dei reati al 30%, perché questi sono i dati del Ministero e sono dati che vi assicuro non sono neanche reali, perché oggi la gente si vergogna di andare a fare le denunce, soprattutto nelle denunce sa nel particolare, nel furto nell'abitazione, quindi sono dei dati che comunque sono al 30% di più degli altri anni. Stavo dicendo che in Friuli Venezia Giulia chiuderanno... Dovrebbe essere un po' più precisi però, il 30% buttato il 30, lì no, no, il 30% quali reati crescono, quali scendono? Allora, i reati i reati sono intesi tutti i reati che vengono denunciati, dal furto alla rapina, cioè nel suo globale i reati sono aumentati del 30%. Va bene. Oggi in una regione come il Friuli Venezia Giulia, che era insomma considerata il fiore all'occhiello tra le prime, esatto. Quindi, tanto tempo fa. Quindi noi parliamo di una situazione abbastanza grave perché, ripeto, comprendiamo questa situazione, però se lei, come ha ricordato, oggi i reati più importanti quali sono? Immigrazione clandestina?
oppure l'afflusso di persone che stanno per raggiungere in Italia, sono già 16.000, altri 4.000 scenderanno, 50 arriveranno domani in provincia di Pordenone, saranno distribuiti tra Piancavallo e alcuni alberghi. È sicura? Questa cosa? Sì, 50 sì. province di Pordenone. Ecco. Non sono neanche tanti, sono migliaia insomma, ci hanno aiutato forse gli alpini che hanno occupato tutti gli alberghi, non so dove li metteranno. Però bisogna dire grazie agli alpini, io sono stato alpino a suo tempo. Che hanno occupato hanno occupato gli alberghi, se no ce ne mettevano altri 1000. No, quello che mi premeva dire, e poi la serata avremo modo, è che oggi il reato di l'immigrazione così importante, cosa fa questo governo? Chiude 2 posti di frontiera terrestre e 50 squadre nautiche. Bene, quante persone abbiamo salvato con l'operazione Mare Nostrum? E chiudono 50 squadre nautiche. Oggi il reato più importante è quello online. Cosa fa lo Stato? Cosa fa l'amministrazione? Cosa fa? Chiude tutte le sezioni di polizia postale. Bene. E capiamo tutta la necessità di spending review, noi come comuni siamo veramente in prima linea, subiamo tagli tutti i giorni, però questi veramente non li capiamo. E purtroppo i nostri territori, i territori del Pordenonese in particolare, da almeno un anno sono in prima linea per le chiusure aziendali, quindi abbiamo le vertenze Ideal Standard, le vertenze Electrolux, e lì la logica, seppur spietata, seppur tragica, in qualche maniera la capiamo. Chiude una sede e c'è un risparmio, perché ovviamente le persone stanno a casa, ci sono dei costi in meno. Nel caso invece della chiusura sia dei presidi Polfer che anche della postale, questo risparmio non lo capiamo veramente, perché i comandi sono ospitati gratuitamente per la Polfer presso la ferrovia, le stazioni ferroviarie, per invece la postale presso le poste. Il personale che viene dismesso viene semplicemente spostato, quindi va da qualche altra parte. Quindi quello che io mi chiedo... anche il materiale di consumo, le penne... Certo, anche il materiale di consumo, anche la carta, il toner per la stampante viene offerto, in questo caso mi è stato detto dal nostro comando, è pagato dalle ferrovie dello Stato, quindi risparmi non ne avremmo. Certo, poi queste persone saranno spostate, trasferite presso qualche questura, qualche altra sede, però in questa maniera... Si dice questura perché andranno a passare carte. Beh sì, no, ma non dico perché a passare carte. Sa cos'è? È che, come giustamente il sindaco ricorda, queste persone che oggi sono a un costo, perché vengono stipendiate, non è che grazie a Dio succede come qualcuno nel privato, vengono mandati in Polonia a metà stipendio, vengono mandati nei commissariati che rimangono aperti nelle questure di zona e pagati uguale, no? Voglio dire. Quindi in più c'è da dire che, come ricordava il sindaco, sono a costo zero. Quel che il sindaco l'ha già detto. Quindi voglio dire... Sentiamo Ziberna, consigliere regionale di Forza Italia.